Grazie. Franco, gentilmente se ti può mettere un pochettino di là perché vicino a te mi sento il nulla e io ho dedicato una piccola poesia per te, se permetti. Come no? Oh! E allora questa si intitola Quando è arrivata l'ora. Oggi vi passo la vita e della morte, arriva la mattina, la sera e pure la notte. Una volta nella vita tutti l'hanno a provare e quando arriva l'ora non si può manco scappare. Di quando era Nico che i gatti hai passato è sempre una risposta, il mi ha narrato. De mano mi ha capitato un cavallo di coppe, chi sta una gatta capace pure i motti. Di gatte sempre li tegno tra le mani e mi va dicendo che tu muori entro domani. Perciò io ti consiglio, stai attento a cosa fai, se no domani sera tu non ci arriverai. E la moglie dice al marito, sai che fai? Domani tu al travaglio, stai certo non ci vai. Va bene cara mia, lo sai che ti prometto, domani non mi suso manco il luletto, è solo per travaglio. È solo per domani, lo travaglio non mi importa, domani io non esco manco un pere della porta, perché se io domani mi rompo un po' di ossa, di sicuro tu resti vidoa e io vai dalla fossa. E l'indomani appunto, ancora era coccato, a questo pover'uomo cosa ci è capitato? Mentre ancora io, in letto era sdraiato, si stacca il capezzale e sento che ci ha cascato. Non era fatto di legno, ma di marmo a così pesante, ci carenta la testa e muore all'istante. Tu sai che per la morte la vita tanto rispetto, quando è arrivata l'ora ti trova anche in letto. Perciò cari presenti, statemi ad ascoltare, il destino di ognuno non si può mai canciare, quando è arrivata l'ora non si può fermare, anche che tu t'ammucci, a morte ti viene a trovare. Grazie. Grazie Carmelo. Aspetta, siamo...